Fortunatamente una moto dalla carena gialla e blu erano i colori di Loris Bad, il francese Loris Bad vittima di una caduta subito, aiuti questa super stop, uno dei piloti più utenti sinceramente, questo appuntamento l'alte della stiglia è troppo in questo momento, è sicuramente isolata, è caduta, è a band, vittura la moto si è ancorata sulle forme, in protezione che ne ha fuori il panso del parco. Grazie mille! Grazie a tutti.